Ciao. Hello. Ciao. Connitiva. Ciao. Mi chiamo Bethany. Sono americana di New Jersey. Sono tedesco. Sono Joseph. Mi chiamo Marcello Zerbini. Sono brasiliano. Ciao. Mi chiamo Dazmin. Mi chiamo Erika. Sono Vici. Faccio di nuovo. Sono Schnarr. Sono casacca. Sono degli Stati Uniti e mi piace. Mi piace. Mi piace. Mi piace. Il clima. La moda. La cultura. La cucina italiana. Ciao. Grazie.